Sinistra 8, in destra 6, in sinistra 5, chiude, non tagliare, in destra 3, intornante sinistro, apre, taglia, in sinistra 6, curta, e destra 8, lunga, 30, frena, tornante destro, in sinistra 5, 40, tornante stretto sinistro, e destra 8, su cima, in sinistra 7, taglia, 40, frena, destra 3, in sinistra 3, chiude, in destra 6, 30, destra 4, chiude, stringe, 70, sinistra 4, curta, non tagliare, in destra 4, curta, in sinistra 4, in destra 3, chiude, 30, sinistra 6, chiude, in taglia, 100, sinistra 8, freno pesante, intornante destro, e sinistra 5, molto lunga, apre, stringi, e destra 6, 30, destra 5, curta, e sinistra 9, curta, 70, sinistra 8, stringi, e destra 4, chiude 2, lunga, in sinistra 1, in destra 3, non tagliare, e sinistra 4, non tagliare, in destra 2, in sinistra 4, su cima, 30, in sinistra 5, chiude, in taglia, 50, sinistra 7, 30, destra 3, in sinistra 4, non tagliare, in taglia, 100, sinistra 7, sopraponte, stringi, in destra 7, lunga, apre, stringi, sinistra 6, curta, in taglia, frena, 30, attenzione, secca destra, non tagliare, allarga, 60, in destra 6, curta, apre, sinistra piena, 30, destra 6, apre, stringi, in sinistra 5, e destra 7, molto lunga, 60, attenzione, freno pesante, tornante stretto sinistro, non tagliare, 50, sinistra 9, in tornante stretto destro, non tagliare, 30, destra piena, 30, tornante stretto sinistro, non tagliare, 30, sinistra piena, 30, tornante stretto destro, non tagliare, 100, tornante stretto sinistro, non tagliare, 80, tornante stretto destro, non tagliare, 90, tornante stretto sinistro, non tagliare, 30, tornante stretto destro, non tagliare, e destra piena, chiude 6, curta, in sinistra 7, lunga, e destra 8, non tagliare, in sinistra 5, 40, in destra 7, chiude, in sinistra 6, lunga, e completato!